In scena si gira Mi sono aggiornato il profilo di Facebook Anche a te il diario Aspetta il 16 aprile Io ce l'ho già E' una fregatura Ha chiesto una mitizia nativa Un fake E' un fake Scoperto che era doldi Almeno doldi Quando aveva i capelli lunghi era una figa Beh due colpi Anche a te Devo cercare che cazzo ne ha messo di aria E poi Sei del gatto